E poi oggi c'è stato un altro caso in Parlamento, il leghista Buonanno ha parlato, riferendosi a Sella, di una lobby di sodomiti, no? Perché è scoppiata la bagarre, insomma devo dire, oranghi, sì, di tutto. Se posso rispondere. Come? Allora, innanzitutto il mio presidente ha sbagliato comune perché era il consigliere comunale di Cavarzere e noi l'abbiamo espulso. Cioè Sinistra Ecologia e Libertà, attraverso una nota addirittura di Nichi Vendola, ha espulso dal partito questo consigliere che si è permesso di postare su Facebook la battuta che ha riportato il presidente Muraro. Quindi non è vero che noi, anzi noi ci battiamo per la buona politica anche nel linguaggio, il linguaggio della buona politica, anche nello scrivere e nel parlare, perché ormai qui se la mattina politicamente non dai o non ricevi 2 insulti sembra quasi che non sei nessuno, non si capisce il motivo. Per quanto riguarda la denuncia che è stata fatta dal mio collega consigliere comunale Said, che io conosco molto bene, io ho visto quello che hanno scritto sul sito di Facebook, perché onestamente questi social network ormai sembrano usati soltanto per insultare qualcuno. Comunque sul sito, sul comitato elettorale, quindi è stata una denuncia non nei confronti della Lega, ma è stata una denuncia nei confronti del comitato, di alcuni componenti del comitato elettorale che sosteneva Gentilini. Io devo dirvi la verità, da cittadino italiano, residente in Veneto, abitante a Mogliano, consigliere provinciale di Treviso, io mi vergognavo per quello che venivano scritte delle cose, dicendo che arrivavano le moschee, che si pensava, hanno addirittura inserito una foto del nostro consigliere comunale insieme al presidente della Camera, Laura Boldrini, anche lei oggetto di continui epiteti sessisti addirittura da tutti i punti di vista. Io ritengo, insomma, in questo momento in Italia, come dice forse Muraro, sì abbiamo bisogno del lavoro, ma dobbiamo anche abbassare un momentino i toni, perché un linguaggio in questo momento bisogna anche stare attenti al linguaggio che uno usa. Se uno è rappresentante dal più piccolo comune, che sia di 1000 abitanti, 600 abitanti, al più grande, ai deputati, oggi quello che ha fatto il deputato Buonanno della Lega è vergognoso, ci ha chiamato lobby di sodomiti. Allora personalmente a me mi possono chiamare pure, mi scusi, omosessuale o frocio quanto mi pare, ma non è che mi offendono le persone che in quel momento SEL stava portando avanti una legge per i diritti sull'omofobia. Quindi in quel momento si offendeva attraverso una frase del genere tutto il mondo omosessuale che c'è nel nostro paese. Che piaccia o non piaccia, esiste, che piaccia o non piaccia, c'è una legge da cambiare che deve essere fatta, pure quella a costo zero, perché allora se non c'è la priorità da una parte, però abbiamo la priorità in questo momento che abbiamo legiferato sul divieto di fumo nei cortili delle scuole. Scusate, mentre le scuole cascano a pezzi, noi non facciamo fumare. Allora io direi un invito che faccio proprio al buon uso del linguaggio, perché ormai giustamente i deputati di Sinistra Ecologia e Libertà si sono alzati e hanno chiesto, non solo hanno abbandonato l'Aula, ma hanno detto che fin quando non viene sanzionato per l'articolo 59 il deputato della Lega oggetto di questo epiteto non rientrano più, perché se allora il Grillo sputa insulti, io onestamente ho una posizione politica opposta rispetto ai colleghi della Lega eccetera eccetera, ma non mi permetterei mai di insultare nessuno.